Ehi, tutto a posto? Che è stato? Che è successo? Ma per tuoi? Senza muoia. Fa freddo. Ehi! Senza muoia. Questo ho capito. Venite con me. Oh, stai a posto? Stai a posto, mi sono andato io. Su, scena. Che non dà fuoco? Non c'è niente. No c'è s'è niente.